Friuli, il giorno dopo. Queste sono le prime immagini del terremoto, adesso che si è fatto giorno. Immagini che paiono di una guerra perduta, senza più superstiti, scappati o sepolti fra le macerie, morti o sopravvissuti sotto le pietre. Bisognerà aspettare per saperlo, quando sarà possibile contarsi. Le prime notizie pervenute a Roma, al Ministero dell'Interno, non offrono ancora le dimensioni esatte della tragedia, ma sono sufficienti a far scattare con i soccorsi il complesso meccanismo della macchina dello Stato. L'ispettorato di zona dei Vigili del Fuoco avvia i primi reparti. Le notizie sono ancora incomplete, ma dicono che l'epicentro del terremoto interessa le province di Udine e Pordenone e tutta la zona dell'arco subalpino. 2 province e decine di paesi che presto ci diventeranno familiari. Artegna, Buia, Forgaria, Gemona, Magnano, Maiano, Montemars, Osoppo, Trasachis, Benzone, Vito d'Asio. Sono i nomi che recano i primi bilanci della catastrofe nella sala operativa della Protezione Civile al Viminale, da dove viene indirizzata l'opera di soccorso. A Roma è un affluire costante di dati che aggiornano le dimensioni di un disastro che di momento in momento si va dilatando entro i contorni di una sciagura nazionale. Centri colpiti è già al lavoro il sottosegretario Giuseppe Zamberletti, immediatamente nominato dal Ministro dell'Interno commissario del governo per le zone terremotate. Sarà lui, con l'ispettore generale capo dei Vigili del Fuoco, ingegner Giomi, a coordinare le operazioni previste dall'Organizzazione della Protezione Civile per l'assistenza alle popolazioni colpite da sinistri, testimoniando la presenza di uno Stato che ha dovuto mettere a frutto la drammatica esperienza di altre sciagure nazionali. È ancora troppo recente il ricordo del Belice, ma il Friuli è già una calamità più grande. Anche se all'inizio mancano i dettagli e il conto delle vittime è impreciso, si sa che i morti sono tanti e diventeranno sempre di più.
Si scava dappertutto. Con le ruspe dove non c'è più speranza. Con le mani e i picconi dove si intuisce un lamento, il presagio di una vita non ancora spezzata. Si scava nei paesi dove la terra ha tremato, fra le case ancora irriconoscibili, ma che hanno finito per assomigliarsi, livellate dai detriti, soffocate nell'abbraccio mortale delle macerie che hanno inghiottito in pochi secondi la paura e la morte. Si scava dove non c'è più il segno delle strade, dove un tempo erano case e famiglie e paesi e quartieri, dove era la gente del Friuli, prima di imparare a conoscerla nella sua disperazione silenziosa. Si scava senza tregua e ognuno di questi uomini, vigili affluiti dalle zone risparmiate dal sisma e da reparti ancora più lontani, ognuno di questi uomini diventerà dapprima spettatore e poi protagonista di 100 drammi, brevi storie intuite fra le rovine, dov'era un corpo straziato bianco di polvere, dov'era il segno di una casa. Si scava e le ruspe sgombrano le strade per fare spazio, per penetrare un po' più a fondo nel dramma. Erano case e lì un cinema dove la terra ha spento nel buio, senza presagi, le immagini dell'ultimo spettacolo in una sera di maggio. Un negozio e un altro ancora. Qui erano altre case e altra gente. Questo è tutto ciò che è rimasto. Gli scampati si affollano intorno al commissario del governo, ma Zamberletti non troverà in nessuna delle zone colpite né i segni di un fatalistico abbandono, né la pretesa di chiedere allo Stato persino lo stimolo a rimettersi in piedi.
gente del Friuli c'è solo la testimonianza di una volontà di ripresa, di un impegno a ricostruire senza drammi ciò che è andato distrutto, pur nella consapevolezza di dover ricominciare da capo, dalle povere cose, ora restituite dalle macerie. Forse col sisma noi avremo imparato a conoscere la gente del Friuli, ma del Friuli c'è qualcosa che è andato perduto per sempre. I monumenti, un patrimonio artistico che non sarà più possibile ricostituire, fra le facciate delle chiese romaniche devastate da un sussulto di morte che ha cancellato pagine di storia. Un viaggio che pare interminabile, quello fra le macerie del Friuli, ma per il sottosegretario Zamberletti, il prefetto di Utine Spaziante e quello di Pordenone Argentieri, per il comandante della divisione Mantova, generale Rossi, vicecommissari del governo e per tutti coloro cui lo Stato ha demandato la direzione e il coordinamento degli interventi, non è la solita visita d'obbligo. È un prendere costante coscienza dei problemi che sono la nuova realtà del Friuli, ma anche l'epilogo di tante vicende. Qui, a Maiano, dove adesso sono cumuli di cemento armato, c'era un palazzo di 7 piani, un condominio abbattuto in pochi secondi da un sisma che l'ha fatto franare come un castello di carte. Qui, sotto queste macerie, il terremoto ha seppellito 94 dei suoi morti. Nelle province distrutte, accanto ai vigili del fuoco e ai reparti dell'esercito, dei carabinieri, della pubblica sicurezza e della Croce Rossa, si è raccolta di giorno in giorno la solidarietà internazionale. Ora a scavare fra le macerie sono arrivati anche i canadesi, gli austriaci, i tedeschi, i francesi, gli americani. Si lavora fianco a fianco, in lotta col tempo, anche se ogni ora sembra portarsi via la speranza di trovare i vivi e lascia il rammarico di dover seppellire altri morti.
Bisogna andare più in alto per capire come avanzare, per scoprire altri lembi di terra distrutta. Ma dall'alto, il Friuli sembra voler nascondere le sue ferite per conservare l'immagine di un paesaggio sereno, prima che i paesi venissero spazzati via dal terremoto, prima che il sisma scoperchiasse le fabbriche. Bisogna spianare le strade per portare più innanzi i soccorsi e le ruspe sembrano ripetere movimenti di sempre, dalle macerie ai detriti, dalla voragine aperta in una casa a ciò che rimane di essa. Dietro un oggetto recuperato, un box di bambino calato in strada, un mobile, una suppellettile, dietro i relitti di uno spaventoso naufragio, ci sono le storie del Friuli che non verranno mai raccontate. C'è la memoria di qualcosa che è stato e se n'è andato via in una sera, nello spazio di un attimo. Sono passati già alcuni giorni dal sisma, ma non è mutato il quadro delle operazioni e nel Friuli, ormai popolato di tende dell'assistenza pubblica e degli aiuti internazionali, ma anche tende di superstiti, non si è affievolito l'impegno. Solo si vanno modificando gli obiettivi. Tutto il Friuli è come una ferita che deve lentamente rimarginarsi. Ora ogni sforzo è per coloro che sono rimasti. Gli altri mancheranno definitivamente all'appello. Ora c'è da pensare ai vivi, ora che sembra definitivamente aggiornato il numero dei morti, civili e militari di leva di stanza nel Friuli. Gli aiuti basteranno per tutti, ma bisognerà comunque disciplinarli, organizzarli, orientarli, dosarli, perché non è mai troppa l'esperienza di fronte a catastrofi sempre più grandi.
Questa volta però, dopo aver raccolto i suoi sforzi, lo Stato lascerà al Friuli la responsabilità e il diritto di amministrarli, senza paternalistiche imposizioni, ma nel pieno rispetto delle autonomie locali. Intanto sono nati altri problemi, tutti collegati all'assistenza più immediata alle popolazioni colpite. Bisogna eliminare il pericolo di epidemie, contagi, malattie. Bisogna mettere ordine persino nella solidarietà. Bisogna assicurare la sopravvivenza per poter garantire la vita e fare in modo che essa possa ridiventare normale. Queste non sono tende di profughi, sono le posizioni avanzate di un fronte a ridosso delle macerie, dove il Friuli ha già ripreso a convivere con i propri drammi. Accanto ai vigili del fuoco si sono fatti più numerosi i volontari. Catene di braccia che sembrano smontare pezzo a pezzo le rovine per cavarne ancora la speranza o il coraggio di guardare in faccia la realtà. Sguardi rimasti fissi nel vuoto, a indicare dove si potrebbe scavare, cercare ancora. Volti disfatti dal pianto. Fra poco affiorerà una donna ancora in vita. Più avanti, il lavoro si è fermato come ogni volta al cospetto della morte. Le macerie restituiranno il corpo martoriato di un militare. Sono le ultime drammatiche immagini del Friuli. Poi il terremoto non consegnerà più le sue vittime e sarà inutile cercarle, annegate per sempre nelle rovine. Certo, sulle macerie bisognerà ricostruire per riprendere a vivere, ma intanto è già difficile il congedo dalla morte.
Intanto, nel vasto spazio silenzioso di un cimitero, dove il cordoglio ufficiale si mescola alla pena dei sopravvissuti, una messa celebra i caduti di una guerra che non ha vincitori, ma poveri corpi dove cercare qualcuno da piangere, i brandelli di una famiglia che non c'è più e forse non affiorerà mai dalle pietre.